Bentornati sul canale dell'azienda agricola Venture. Come ogni venerdì ormai di consueto vi facciamo un po' vedere come siamo organizzati e che lavori stiamo facendo in questo periodo. Come vi ricorderete, nello scorso video abbiamo un po' documentato il lavoro di andare a preparare il rimorchio per andare a recuperare il concime, quindi i sacconi del concime di un consorzio qui vicino a noi, e nel frattempo ero andato a pulire un po' il spandiletame, dato che avevamo finito anche quella operazione. In questo video vi facciamo vedere alcune operazioni. Andiamo a staccare spandiletame che appunto abbiamo sistemato, pulito, e adesso andiamo anche a ingrassarlo, prima ovviamente di staccarlo, e poi prepareremo il trattore attaccato appunto allo spandi concime, quindi l'attrezzo che ci servirà per andare a distribuire il contenuto all'interno dei sacconi che siamo andati a recuperare al consorzio. Ecco, come prima cosa quindi andremo a ingrassare i cuscinetti, i vari punti di ingrassaggio di questo attrezzo, in modo tale che poi lo riponiamo e lo lasciamo a riposo, e ovviamente in questo modo andremo a sganciare il trattore e a liberare il trattore pronto per attaccarlo appunto a un nuovo attrezzo. Qui è il punto dove abbiamo inserito l'ingrassatrice e qua dietro è dove è uscito un po' il grasso vecchio, e questo ci fa capire che l'operazione di ingrassaggio è andata sicuramente a buon fine. Ecco, ora che abbiamo ingrassato le varie componenti siamo pronti per andare a staccare finalmente lo spandiletame, e quindi poi ci prepariamo con il prossimo lavoro. Dato che lo spandi lo usiamo proprio quei 2 o 3 giorni all'anno, nel periodo principalmente in autunno, poi quando andiamo a parcheggiarlo cerchiamo sempre di metterlo in un punto dove poi possa rimanere a lungo, quindi anche in questo caso vicino alla colonna, in fondo verso il muro, in modo tale che eventualmente, se ci fosse dello spazio davanti, si può sfruttare per parcheggiargli davanti un altro attrezzo che magari si usa più frequentemente, e in modo tale che appunto questo attrezzo poi non venga più toccato e possa rimanere tranquillo e sereno per tutto il resto dell'anno. Ho appoggiato il piedino attraverso questa manovella in modo tale che poi appunto l'occhione possa essere libero, quindi sospeso, un po' come abbiamo fatto con lo sgancio della Deusanio, in modo tale che appunto l'occhione possa essere sospeso e possiamo andare a sganciare il gancio traino. Ovviamente anche qua andiamo a staccare la cuppiglia prima, poi liberiamo il gancio traino e di fatto abbiamo staccato l'attrezzo, lo spandiletame. Non ci resta che andare a liberare il cardano e le 2 prese idrauliche. Queste sono le 2 prese idrauliche che poi permettono di comandare l'apertura e la chiusura della protezione a rete sulla parte superiore dello spandiletame. Ora non ci resta che liberare il cardano, quindi staccarlo, e poi siamo pronti per attaccare l'altro attrezzo. Ok. Prima di andare ad attaccare lo spandi concime abbiamo pensato di staccare la benna, quindi adesso gliela porto a papà che la pulisca un attimo, poi la sganciamo e attacchiamo le forche al 13.000. Questo perché dobbiamo spostare un piccolo ingombro che è davanti a un attrezzo che ci serve anche nei prossimi giorni, per cui abbiamo pensato di lavorare in questo modo. Prima stacchiamo la benna, attacchiamo le forche e poi andiamo a attaccare lo spandi concime. Questa pala non ha sganci rapidi, per cui dovremo andare a tirare via questi due ganci che sono presenti sia da una parte che dall'altra, e poi è libera di essere sganciata.
Da questa parte abbiamo fatto, ora adesso papà sistema anche dall'altra parte e poi possiamo andare a sganciare la benna e attaccare appunto le forche. L'operazione contraria, cioè battere dentro questi ferri in modo tale che facciano dare sicurezza. Questo è l'attrezzo che adesso dobbiamo andare ad attaccare, quindi lo span di concime. Questo viene attaccato al terzo punto e alle due parallele del trattore, poi verrà azionato con il gardano, quindi la presa gardanica del trattore. Adesso abbiamo recuperato un gardano, lo ingrassiamo e poi procediamo a collegarlo appunto tra la presa di forza del trattore e diciamo, il sistema di ingranaggi dello span di concime. Ecco, ora abbiamo ingrassato le crociere del cardano e andiamo a posizionarlo correttamente. Ecco, adesso abbiamo preparato il gardano attaccato. Prima di azionare gli organi che muovono appunto il sistema di spandimento, andiamo a ingrassare i cuscinetti che vanno a contatto con gli ingranaggi appunto che servono per i movimenti, e poi dovremo andare a posizionare a completare la composizione dello span di concime in modo tale che riusciamo ad andare a spandere lungo la sottofila di ogni filare. Adesso procediamo a montare il convogliatore, che serve appunto per poi distribuire sotto la fila appunto il concime. Ci sei? Diciamo che questo attrezzo è abbastanza semplice, molto intelligente, fatto bene, nel senso che ha una componente che si muove attraverso l'energia che viene trasmessa dal trattore all'attrezzo stesso attraverso appunto il cardano, quindi la presa di forza. La presa di forza fa girare i due piatti
che dopo che vengono riempiti, diciamo, dalla fuoriuscita dalla tramoggia del concime, convogliano verso il lato destra e il lato sinistra il concime stesso, e in questo modo appunto il concime può essere distribuito sotto la fila. L'altra componente è una componente idraulica molto semplice, che ci consente di andare ad aprire oppure chiudere appunto quella, diciamo, paratia, o meglio quelle due paratie che vanno a diciamo a svuotare la tramoggia. Ovviamente se si va su strada la teniamo chiusa, se si è nel campo si aprono entrambe. Se si volesse fare una fila sì, perché magari, e una no, perché magari si è su una facciata esterna, quindi da una parte abbiamo l'ultimo filare, possiamo andare a chiudere una sola delle due paratie in modo meccanico, e in questo modo riusciamo ad andare a distribuire in modo preciso senza sprecare il nostro prodotto. Ecco, ora che abbiamo preparato il tutto, ci organizziamo a distribuire il nostro concime. Faremo questo contenuto in un altro video in modo tale da non allungare troppo questo video. Ci vediamo la prossima settimana con appunto il seguito di questa puntata. Vi lasciamo come sempre qualche scheda qui nel finale, vi chiediamo sempre di iscrivervi al nostro canale se non lo avete fatto. Se volete scriverci nei commenti qualcosa, ovviamente siamo super contenti. Se avete degli spunti da darci, ovviamente dei suggerimenti, benvengano. Ci vediamo al prossimo venerdì con una nuova puntata. Grazie ancora di essere stati con noi.